Signore e signori, è con grandissimo piacere che vi presento la novità del 2013, anzi quasi del 2012, The Skippy Cars Army, cioè immagini militari di Skippy Gold. Iniziamo subito con le presentazioni. I due famigerati i velivoli, Tapir Trip e Bad Force, che nelle gare vi daranno del filo da torce. Poi il cacciacorpiniere Navy Up. Un simpatico sottomarino crescato, submarino, uh aspetta, ecco, adesso che mi viene in mente? Ecco, secondo i numeri dei catafiche e gli spighi sarebbe così, una submarino e poi Navy Up. Poi Pulse Panther, un cavio militare, Jeep Furious, adatta a qualsiasi terreno accidentato. Poi, Desert Car, un cavo armato dal naso di cannone. E Magnumby, che purtroppo è un estaco molto sfortunato, perché gli si sono affondate le ruote. Vedete, come sono suoni qua, direi io, è andato in crash. Poi il simpatico aeroplanino, Fat Plane. Un elicottero dal grande naso e dalla vernice verde e mimecchica sgargiante, Cop Green. Il lanciatore di raggi cingurato, Rad Storm. E con il raggi incorporato, vedete? E infine, Super Fire, la famosa Razzo Mabile. Vedete? Che denti! Sì. Bene, e questa è la mia collezione. Fatemi sapere se vi è piaciuta. E ditemi anche se ne avete qualcuno, o perlomeno se avete anche qualche copiore, perché anche quello è difficile trovare tutti nelle busche. Eh, non è mica semplice, perché, ad esempio, questi due si assomigliano. Vedete? Se non fosse per i cingoli, per il fatto che qui c'è una piccola scanalatura, sarebbe molto difficile. E questa era la mia collezione di schifficarci, di schifficarciarmi. E come potete vedere, non ho neppure un doppione. Eh, sì. Ciao!